Forse mi terranno. Su, voi lavate i piatti. Voi mettete un po' d'ordine. Voi pulite il camino. E questo è affare mio. E sull'orlo vi si nape un bel di bella mia. E ne fa voi rispondere. Allor si compirà. E sono sicura che riuscirò a cavarmela. Resterete sempre con me? Però ho bisogno di un posto per dormire la notte. Non posso dormire in un buco per terra. O su un albero, come fate voi. E certamente non esiste un nido abbastanza grande per me. Forse voi conoscete un posto. Un rifugio sicuro nella foresta. Lo conoscete? Davvero? Mi ci accompagnate? Se hai fede, chissà che un giorno la sorte non ti arriverà, anche se appar triste il presente. Speri fermamente, il sogno tuo s'avvererà. Non posso più credere a nulla, a nulla. Via, non parlerai mica sul serio. Ma sì, certo. Sciocchezze, piccola. Al ballo, ma io non ci vado. Sì, che ci vai. Buongiorno. Vostra grazia, vostra grazia. Aspettate, per favore. Posso provarla anch'io? Oh, ma che meraviglia! Avete mai visto un vestito così bello? E guardate, scarpette di cristallo. Oh, ma è come un sogno. Un sogno meraviglioso divenuto realtà. Oh, sì, capisco, ma è molto più di quanto osassi. E forse un giorno il sogno realtà diventa. Quanta un signore
ingannate. Ho conosciuto qualcuno. Passeggiamo insieme e chiacchieriamo e al momento di separarci lui mi prende tra le braccia e allora mi sveglio. Buongiorno, papà. Ciao. Mi ama. Non mi ama. Mi ama. Ne ero sicura. Flounder. Flounder, sei un amico. Sembra proprio lui. Ha perfino i suoi occhi. Come dici, Eric? Vuoi che fugga con te? È stato tutto così improvviso. Canta! Canta! Vedrai anch'io la gente che al sole sempre sta come vorrai, e sai, vedrai che il sogno mio si avvererà. Madame Gaston, le obbedisco. Madame Gaston, la sua metà. No, non io, lo garantisco. La vita mia di certo cambierà. Qualcosa in lui si trasformò. Era sgarbato, un po' volgare, ora no. È timido, piacevole. Non mi ero accorta che ora è incantevole. Le ho detto di stare fermo. Ma fa male! Se stesse fermo, le farebbe meno male! Beh, se non fosse fuggita, questo non sarebbe successo. Se non mi avesse spaventata, io non sarei fuggita! E lei non sarebbe dovuta andare nell'ala ovest! Beh, allora dovrebbe imparare a controllarsi! A proposito, grazie per avermi salvato la vita. No! No! Ti prego! Ti prego! Ti prego, non lasciarmi! Io ti amo. Sono anche ricca, lo sapete? Sì. Sono la figlia del sultano. Lo so. E sono un ottimo partito per qualsiasi principe, mi spiego? Certo, è naturale, un principe come me. Allarme rosso? Certo, un principe come te? E come tutti gli altri presuntuosi padroni gonfiati che ho conosciuto. Che peccato che Abu non possa vederli. No, lui odia i fuochi d'artificio e non gli piace neanche volare. Tu sei il ragazzo del mercato. Lo sapevo, perché mi hai mentito? Jasmine, mi dispiace. Mi hai preso per una stupida. No. Credevi che non l'avrei capito? C'è ogni cosa che ho, anche quella più bella. Io son costretta qua, ma vorrei la libertà. Son distrutti i sogni miei senza un perché. Derek, dovrei stare lì con te. Sento nel mio cuore che ti ritroverò. E insieme a te io sola non sarò. Domanda. No, no. Sì, è così.
E ogni sera vi do la stessa risposta. Non farlo. Preferirei morire. Fate come volete, ma io non vi consegnerò mai il regno di mio padre. Hai sentito il lupo che ulula la luna blu? Che sai tu della lince, che ne sai? Sai cantare come canta le montagne, pitturare con il vento i suoi colori, e la terra sembrerà solo terra finché tu non dipingerai più amore dentro te. Se lo uccidi, dovrai uccidere anche me, allora. Figlia, allontanati! Non lo farò! Io lo amo, padre. Guardati intorno. È a questo che la via dell'odio ci ha portato. Questa è la via che io ho scelto, padre. Quale sarà la tua? Dimmi.